10:30 nella casa comunale di Vado Ligure. E lei Sapia Fabio, nato a Savone il 7 gennaio del 74, cittadino italiano e residente in Vado Ligure? Sì. E lei Bettini Sara, nata in Savone il 25 ottobre del 1980, cittadina italiana residente in Vado Ligure? Sì. Siete venuti qui liberamente per contrarre matrimonio? Sì. In osservanza della legge, do lettura degli articoli 143, 144 e 147 del Codice Civile che regolano i diritti e i doveri che nascono dal matrimonio. Articolo 143, concordato. Articolo 147, doveri verso i figli. Il matrimonio impone ad ambedue i coniugi l'obbligo di mantenere, istruire, educare e assistere moralmente i figli nel rispetto delle loro capacità, inclinazioni naturali e aspirazioni, secondo quanto previsto dall'articolo 315 bis. E ora, lei, signor Sapia Fabio, intende prendere in moglie la qui presente signora Bettini Sara? Provaci, dai! Lei, signora Bettini Sara, intende prendere in marito il qui presente signor Sapia Fabio? Pensaci bene. Lo voglio. I testimoni. Sì. Vi tiro in ballo. Bigoni Monica, nata a Savone il 12 marzo del 74, residente in Albissola Superiore, e Gattuso Gianluca, nato a Torino il 29 marzo del 77, residente in Boissano, hanno udito? Sì. Sì. Io, Borchio Patrizia, ufficiale dello Stato Civile del Comune di Vado Ligure per delega avuta, in nome della legge dichiaro che Sapia Fabio e Bettini Sara sono uniti in matrimonio. Adesso dobbiamo dare lettura dell'atto di matrimonio che andiamo a sottoscrivere, che è quello che dà poi ufficialità. Questo intanto ve lo conservate come ricordo. E ripetiamo. L'anno 2023, al 2 del mese di settembre alle 10:30 nella casa comunale, in una sala aperta al pubblico, avanti a me, Borchio Patrizia, ufficiale dello Stato Civile del Comune di Vado Ligure per delegazione avuta, vestita in forma ufficiale, sono personalmente comparsi. Sapia Fabio, nato in Savone il 7 gennaio del 74, residente in Vado Ligure, cittadino italiano. E Bettini Sara, nata in Savone il 25 ottobre dell'80, residente in Vado Ligure, cittadina italiana, i quali mi hanno chiesto di unirli in matrimonio e a questo effetto mi hanno presentato il documento sottodescritto che, munito del mio visto, inserisco nel volume degli allegati a questo registro, insieme a quelli già prodotti all'atto della richiesta della pubblicazione. Dall'esame di tutti gli anzidetti documenti, risultandomi nulla ostare alla celebrazione del matrimonio, ho letto agli sposi gli articoli 143, 144 e 147 del Codice Civile. Quindi ho domandato allo sposo se intende prendere in moglie la qui presente Bettini Sara e a questa se intende di prendere in marito il qui presente Sapia Fabio. Ed avendovi ciascuno risposto affermativamente a piena intelligenza anche dei testimoni sottoindicati, ho dichiarato che i medesimi sono uniti in matrimonio. Abbiamo delle terminologie un pochino antiche. A quest'atto sono stati presenti quali testimoni Bigoni Monica, nata in Savone il 12 marzo del 74, residente in Albissola Superiore, e Gattuso Gianluca, nato in Torino il 29 marzo del 74, residente in Boissano. 77, scusi, ho letto quello di sopra, residente in Boissano.
Il documento presentato è il certificato della pubblicazione eseguita in Vado Ligure dal 4 luglio 2023 al 12 luglio 2023 senza alcuna opposizione. Il presente atto viene letto agli intervenuti, i quali tutti insieme con me lo sottoscrivono. E adesso la firma. Lo sposo qua e qua. Sposo qua. Lei. Ok, il testo dello sposo qua. Firmo? Ci pensi bene anche lei. A posto. Auguroni. Grazie. È estremamente piacere celebrare questo matrimonio. Ok? Vi do anche i certificati. Quello è tutto. Quello tu ci C'è la badante. Segretario. La badante. Tutto a posto. Ci penso io. Va bene. Grazie Adesso mille. se volete fare un po' di foto anche nel giardino, non c'è problema. Ok? Grazie, niente, ci mancherebbe.
sole splendido è la cosa più preziosa che possa esistere. Vive d'ombra e dà la luce, tormento e pure pace, inferno e paradiso d'ogni cuore. Love is a mighty splendid thing, come il sole, più del sole tutti ci illumina. È qualcosa di reale che incatena i nostri cuori. Amore, meraviglioso amore. Vive d'ombra e dà la luce, tormento e pure pace, inferno e paradiso d'ogni